Calci pulizione, grandissimo gol di Mirko Bernardini 3 a 1 per il WSM Pimpolari cerca Cerchicci, il colpo di testa, pallonetto e lo fa il gol Grandissimo gol di Riccardo Cerchicci Panta magia, ancora panta magia, scarica per Medori Medori, la conclusione, il gol, grandissimo gol di Francesco Medori Sotto l'incrocio dei pali E lo suonchi, sbaglia il facile appoggio per Giacomo Roccolini Nel triangolo buffola Pantarelli, rientra sul sinistro Pantarelli splendido, il suo gol di Umberto Pantarelli La incastra sotto l'incrocio dei pali Ne magna e allarga il gioco per Artemi Ne magna per la conclusione, il gol Di Ne magna da fuori aria Il tiro di Serranti e il gol Grandissimo gol di Matteo Serranti Corradini per Corroccolino Grandissimo gol al volo di Croccolino Giacomo Croccolino raddoppia la sua Il tiro di Panta magia e la incastra sotto l'incrocio dei pali Aston Villa 1, Manchester United Foggio ripatte Sokol, Reci velocissimo il numero 4 Attenzione Sokol, il gol Grandissimo gol di Sokol Reci Fini spaglia, clamorosamente l'occasione per il 6 a 3 Attenzione Vannuccini La Veronica di Vannuccini Il tiro è il gol Incredibile gol del fenomeno Vannuccini Ti riapre clamorosamente il match Grazie a tutti Grazie a tutti